Una vita intera passata a correre, correre, sempre più forte, sempre meglio, alla conquista del decimo di secondo, su tutte le piste del mondo, inseguendo ovunque l'attimo esaltante del trionfo. Be' i tempi, belle corsa, se era giovane era divertente vincere, quello delle Pirelli mi aiutavano, avevano fiducia in me e io ne aveva tanta in loro neumatici. Grazie a tutti.